Ciao a tutti ragazzi, benvenuti all'interno di questo nuovo gameplay di Dota 2. Come potete vedere siamo nuovamente qui in una nuova classificata. Siamo a 2805 di rank, purtroppo abbiamo perso qualche altra partita, però oggi avevo intenzione di fare una sorta di tutorial, non sull'offlane ma sulla giungla. Vediamo se mi lasciano la giungla, magari con Enigma. È un personaggio che già ho giocato in qualche altra partita, però voglio farvelo rivedere. Allora, un attimino che mettiamo finalmente il telefono in riposo, mettiamolo silenzioso, perfetto. Allora, molti di voi mi hanno detto... cioè, ho visto che ovviamente, come sapevo, che i video di Dota non vanno alla grande perché piacciono solo a una piccolissima nicchia del canale. Ovviamente in questo periodo mi va molto di farli, anche perché sto seguendo l'International e mi sta piacendo, quindi avevo intenzione di fare dei video di Dota. Prendiamo Enigma immediatamente, andiamo in giungla e vediamo un po' come si evolverà la partita. Quindi intanto vi voglio dire che nel prossimo mese, cioè nel mese di settembre, vedrò di mettere la fibra ottica, quindi la 100 mega. Speriamo che cioè, credo molto probabilmente che non arriveranno i 100 mega, ma spero almeno un 50 sì, così potrò finalmente iniziare a caricare video in maniera molto ma molto più veloce, e sicuramente ne arriveranno molti di più, perché come vi ho sempre ripetuto, diciamo, per caricare anche questo video, per caricare un video del genere ci metto 6 ore. Mentre in quella maniera riuscirei a sfruttare, non so, mezz'oretta, 20 minuti, massimo un'ora. E sicuramente la cosa che farò in maniera molto più, diciamo, sulla quale mi concentrerò di più, sarà il canale di Twitch. Mi sto un attimino informando su come si apre tutto il resto, quindi il canale di YouTube lo terrò sempre aperto, però lo unirò, diciamo, al canale di Twitch, perché ho visto che se vengono caricati determinati video su Twitch poi vengono spostati direttamente su YouTube, e quindi si crea una specie di unione tra i due, e in quel modo con un'ottima connessione potrò streamare continuamente. Ovviamente non so precisamente che gioco portare, però sarò molto attivo, diciamo, su quel canale. Intanto, allora, vediamo un po' la nostra squadra. Abbiamo Sven, Invoker. Perfetto. Allora, vediamo un po'. Ero, mi pare, un mesetto fa sui 3006 di rank, poi ho perso qualcosa, ma non riesco a salire per il momento. Allora, facciamo una piccola introduzione. Enigma è un ottimo jungler perché riesce a farmare molto facilmente. In giungla di solito vanno quei personaggi che hanno la possibilità di farmare molto rapidamente senza perdere troppa vita. Enigma ha un'ottima seconda skill, quella che trasforma ovviamente i minion in suoi mostriciattoli, e essi tankano l'attacco e riesce a farmare molto rapidamente. Solitamente si fa l'anello dell'anima come primo oggetto, il quale ci permette di avere ottimo mana per riuscire a effettuare i primi gank in bot, magari in mid. Esclusivamente le scarpe della quiete. Si possono fare anche quelle del mana o della potenza, dipende quello che si vuol fare. Io faccio quelle della quiete perché mi permettono di dare a Enigma molta vita, anche molta velocità di movimento. E il pugnale del baleno è la cosa fondamentale, perché il nostro gioco è il buco nero, è la cosa, diciamo, più importante del nostro team. Tutti i giocatori si baseranno sul nostro buco nero, e se non lo dovessimo fare nel modo corretto ci uccideranno direttamente. Quindi allora, intanto hanno preso il corriere. Inizialmente io faccio l'anello di Basilius perché ci dà un'ottima rigenerazione del mana. Lo so che ovviamente spicciola i 0,6 al minuto al secondo, però è ottima inizialmente per andare avanti. 2 chiarezze e attivare ogni chiarezza dopo il termine della prima skill. Questa tattica ci permetterà di guadagnare abbastanza velocità nel farm, e cerchiamo di chiudere il blink almeno entro i 14 minuti, così vediamo un po' se riusciamo a farlo anche prima. Comunque il blink, come vi ho detto, appunto, l'anello dell'anima, ci facciamo anche il blink, e dopo ovviamente la cosa è situazionale. Una cosa molto importante è il bastone del Re Nero, il quale ci dà immunità magica, e visto che loro hanno parecchi stun, hanno Nyx, hanno Luna, hanno anche Silencer, può dare fastidio, meglio farlo. Allora, vediamo un po', qua c'è Sven, vediamo un po' cosa fare. Ho visto che vi è piaciuto, a qualcuno è piaciuto lo scorso tutorial su Pack, l'offlane. Speriamo di vincere almeno questa partita.
Qua abbiamo Invoker. Dopo farò una guida anche sul mid. Ne farò un'altra sul support e sul carry. Anche se sul carry non sono molto bravo, però ci proveremo comunque. Allora 0-2. Vai, prendiamo la runa e partiamo all'attacco. Vediamo che c'è qua. C'è Lion, si è già fatto le scarpe. Credo che l'abbia randomato. Allora, vediamo un po'. Inizialmente io partirei dal campo più semplice, l'easy camp. Tanto attendiamo un po'. Ecco, a 0.30 spawnano. Ormai penso che avete capito i conteggi. 27. Ok. Allora, iniziamo di qui. Allora, mettiamoci la chiarezza. Costa 170 di mana, è abbastanza. Ecco, facciamoci qua, usciamo, così facciamo respawnare tutto del tempo limite. Ok, Enigma veramente è un jungler che veramente farma in giungla molto ma molto bene. Rispetto ad altri che davvero faticano a farmare, lui davvero fenomenale. Ok, seconda skill ci facciamo lo stun. Un attimo failato, vabbè, avevamo guadagnato il mana che ci serviva. Ok, passiamo avanti. Allora, vediamo cosa c'è qua. Hanno modificato, ecco, attenzione quando andiamo a colpire i centauri, perché se si tengono più di 3 unità nel raggio d'azione del centauro, esso andrà a stunnarci, quindi attenzione. Un altro jungler che mi piace tantissimo è Chen, ve lo farò vedere più avanti. Il problema è che non carico molti video, appunto ve l'ho detto, per un problema principalmente di connessione, perché la durata è parecchia, però sto cercando di ritagliare un po' il tempo necessario, che perché voglio fare una serie di video di Dota dove faccio un po' di guide e poi vediamo se possiamo fare qualche partita, magari tutti insieme, quando aprirò il canale di Twitch. Allora, intanto stiamo... ecco, perfetto, sono riusciti a spawnare. Attenzione, intanto c'è uno stun in basso di Sven che va ad attaccarci, ad attaccarlo. Siamo riusciti a bloccarlo benissimo. Intanto attenzione. Ottimo, abbiamo 680. Adesso ci finiamo. Ah, ecco, Spirit Breaker carica immediatamente Luna. Credo che la ucciderà, perché vediamo un po' che è successo. No, Spirit Breaker purtroppo va sotto la torre e viene ucciso. Quindi diamo il primo sangue agli avversari. Attenzione. Bene, iniziamo bene la partita, ragazzi. Ok. Allora, abbiamo 836 monetine gold. Allora, facciamoci il nostro anello dell'anima, facciamocelo portare. Allora, ottimo lavoro, andiamo avanti. Qua abbiamo Timbersaw in mid contro Invoker. Dovrebbe dargli un bel po' di fastidio, perché ecco, avete visto 3 unità, il centauro inizia a suonare. Purtroppo mi si è rotto il tasto del mouse, quindi non potrò utilizzarlo. Vediamo adesso. Ecco, attenzione. Ecco, Invoker viene ucciso. Invoker Sven viene ucciso dalla bottom, dall'offlane nemica. Io sto cercando di farmare il più possibile. Vediamo se mi parte. Ah, ecco, funziona. Si sta rompendo un bel po'. Attenzione, intanto vediamo un po'. Vediamo un po'. Ah, abbiamo accavallato gli stun, non me ne ero accorto. Vabbè, ci siamo fatti una bella uccisione. Allora, partiamo subito con gli stivali della velocità. Non li concludo questa volta, voglio farmi immediatamente il blink perché sarà importantissimo. Vediamo un po'. Abbiamo i 170 necessari per attivare la nostra skill. Sven riparte con l'attacco. Ecco, parte Spirit Breaker nuovamente. Segue la lane. Intanto Lion viene ucciso. Noi stiamo procedendo col farm diretto.
siamo fatti prima una bella uccisione. Allora, ecco che arriva il corriere. Questo è dell'International, se non sbaglio, sì. Ok. Vediamo come va. L'hanno uccisa? Chi c'è qua? Ancora Luna. Non vorrei vedere una Luna farmata a fine partita perché è troppo fastidiosa. Quando si fa la satanica, tutte quelle cose lì. Speriamo di no. Tanto Lion inizia a comprare. La vedo male anche quest'altra partita, ragazzi, Vedete un po', Lion ha comprato 10 ward una dietro l'altra. In realtà... Oh, attenzione. Vai, vai, carica Spirit. Ecco che carica. Vediamo di non accavallare gli stun. Lo sapevo. Vai. Benissimo, ci siamo fatti un'altra uccisione. Allora, vediamo se possiamo buttare una torre a terra tutti insieme. Oh no, è arrivato qualcuno. C'è qua. Ah, nuovamente Luna. Oh, sbagliato. Arriva Spirit sotto l'aiuto dei nostri omettini. E nuovamente si compie un'altra ottima uccisione. E Luna finalmente riesce a perdere il farm che aveva guadagnato dopo tanta fatica. Allora, abbiamo il blink in costruzione. Attenzione, sotto Timber che tenta l'attacco 1 contro 1. Attenzione. Vediamo se possiamo scappare. Abbiamo un po' di stun da tirare. Abbiamo un po' di stun da tirare. Abbiamo un po' di stun e viene ucciso. Mamma mia. Attenzione. La mossa di Enigma. La mossa. L'abbiamo fatto a pezzi. Ma tutto perché non mettono queste maledette ward. Mamma mia, ragazzi. Davvero un gioco di prestigio. L'abbiamo fatto fuori. Anche lui doveva un po' indietreggiare, invece no. Allora, vediamo un po' se possiamo... Questo ha 4 ward. Dove sono ste ward? Nel corriere? Boh. Vediamo un po'. We need wards in our jungle. Allora, il nostro corriere è arrivato. Ci prendiamo una seconda. Oh, ehi là. Chi c'è qua? Nuovamente Timber. Vediamo se possiamo ucciderlo. E lo si stuna nuovamente. Attenzione, ancora un altro stun. C'è il terzo. E un'altra uccisione. Enigma, nuovamente. Andiamo a farmare. Ops. Vai. Ben fatto. Abbiamo 6 uccisioni dalla nostra squadra. 4 per i Dire. Tanto non so perché ogni volta gioco nei Radiant sono più fortunato. E si parte verso sotto. Abbiamo il buco nero pronto. C'è Silencer, Luna. Abbiamo anche Nyx Assassin. Vediamo se possiamo partire. Spirit Break va da solo contro 3. Infatti è un po' esagerato questo Spirit Breaker. Vediamo un po'. Ecco, parte lo stun. Parte lo stun. 1 contro 1. Arriva. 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 Prendiamo solo Nyx. Purtroppo non ce l'ho fatta. Da dove arriva questo Lion? Ah, ha preso Silencer. Devo prenderli entrambi. Ho sbagliato io. Potevo prenderli entrambi. Ci potevamo fare qua. Oh no. Ma dov'è tutto il resto della nostra squadra? C'è Sven. Pensavo che fosse dietro di noi. Invece non è arrivato. Eccolo. Stavolta non penso che ci salviamo. Infatti ho sbagliato io. Dovevo prenderli tutti e due. Mi sono bloccato con il creep. Però vabbè, non fa nulla. Tanto ma questo Sven che sta facendo qua sopra? Infatti, dove sono i TP bottom? Se ci fossero stati altri 2 giocatori li avremmo uccisi. E che c'è questo invoker che al solito non fa nulla. Io potevo prendere Silencer anche, però mi è scappato, mannaggia. Vediamo un po' intanto qua. Io dico che muore Spirit Breaker. Lo sapevo io, vediamo. Lo sapevo io. C'è questo Spirit, cioè, stranissimo. Andiamocene sotto, Abbiamo 1700. Vediamo se ci possiamo finire il baleno. E ci muore, penso, Spirit Breaker. Dove sta andando? Va bene, siamo 4-1, non va male. Però potevamo fare molto meglio. Attenzione. Allora, andiamocene sotto.
Siamo sui 1900. Siamo sui 9 minuti. E qua sempre a rompere le scatole Invoker. Allora 22250. Eccolo, eccolo. Mamma mia. No, no, niente. Questa squadra al solito. Cioè, a cavallo non gli stun come abbiamo fatto prima. È una cosa sbagliatissima. Benissimo. Abbiamo finito il pugnale, ragazzi, in 10 minuti e 22. Quindi un buon risultato, direi. Non interessa questo. Vedete un po' come sto farmando in giungla. Più o meno questo è il gioco che bisogna fare con Enigma. Magari qualche intervento in più. Però no, no, questa è la giocata che bisogna fare con Enigma solitamente. Intanto andiamo top. Arrivo. Ci hanno dato il pugnale. Ci mettiamo subito quello che serve. Ora ci facciamo il bastone del Re Nero. Attenzione. Io compro intanto qualche ward, perché purtroppo, cioè, ovviamente Enigma è un support, però non dovrebbe comprarlo. Qua c'è Anti-Mage. Vediamo che ha. Ancora non ha finito la furia della battaglia, meno male. Allora, andiamo avanti. Attenzione a Timber So qui in mezzo, che vuole dare. Attenzione. Ah, ok. Allora, andiamo. Buco nero 8 secondi. Quello era rimasto bloccato. Intanto io vado a mettere una bella ward qui, così andiamo a vedere un po' il fiume. Sì, facciamoci le scarpe. La vedo brutta. Loro sono 5. Oh, metto una ward. Io direi di andarcene, ma perché stiamo forzando le cose? Un attimo, un attimo. Ah, beh, volevo fare il buco nero, vabbè. Vorrei prendere ma no. Meglio di no, dai. Allora, ragazzi, continuiamo così. Facciamoci un po' questi creep. Ragazzi, stiamo giocando veramente bene. Ci siamo fatti in 13 minuti 60 last hit. Devo dire che come farm siamo messi abbastanza bene. Veramente, sono soddisfatto della nostra prestazione. Qua abbiamo top qualche problema con questo Spirit Breaker al solito. Facciamoci questi. Vediamo se posso andare a dargli una mano. Compriamoci un'altra. Io solitamente ogni volta che uso una pergamena ne compro subito un'altra. Tenete a mente che tenere nell'inventario sempre una pergamena, diciamo, è un must, una cosa fondamentale per qualsiasi personaggio, che sia un jungler, un support, qualsiasi cosa. Tanto nuovamente muore Spirit Breaker, non possiamo farci nulla. Io torno top. Si va adesso per il bastone del Re Nero, cosa importantissima in questa partita. Ho sbagliato. Ho sbagliato. Mi ha preso, maledetto. Vediamo se mi arriva questa ward, questo TP. Chi c'è? Ah, Spirit Breaker sta arrivando. Lo sapevo, io lo sapevo, per questo non ci voleva andare. Infatti, se avete visto, avevo fatto il giro largo. 2, 1, meno male.
Ritorniamo. Chi c'è qua? Oh, attenzione! Li avevo presi tutti, ma dai. Niente. È che abbiamo una squadra purtroppo poco organizzata. Avete visto? Là dovevano massacrarli. Doveva arrivare anche in Sven. Da solo ci muore Invoker perché ovviamente. Però avete visto? Solitamente questo è il gioco che bisogna fare. Enigma. Qua è importantissimo prenderli tutti insieme. E infatti se fossero stati tutti e due sopra li avremmo proprio macinati. Però purtroppo qua si gioca da soli a questo rank e non posso farci nulla. Però allora vediamo un po'. Andiamo top. Arriva Spirit. Dai, stunna la oh, attenzione. Mamma mia. Arriva Spirit Breaker. Forse un po' in ritardo. Attenzione. Oh, benissimo. Ottimo lavoro. Andiamo qua. Qua chi c'è? Sven, che sicuramente non ucciderà. Oh, fumo del raggiro. Andiamo a prendere anti-mage. Attenzione, anti-mage sta farmando. Dovremmo silenziarlo. Dovremmo prenderlo prima Lion. Invece dobbiamo accavallare per bene gli stun. Vai. Ha preso. Ottimo. Allora, qua la ward c'è. Sta finendo? No. Vai. Altra ward qua. Su Dota è anche molto importante usare la tastiera. Su LoL non molto, ma qua per il controllo di qualsiasi cosa è importante avere la tastiera sempre pronta. Io non ho un nulla di mana. È sbagliatissimo inseguirlo. Oh mamma mia. Oh, ho sbagliato. Mamma mia. Che brutta posizione. Che bruttissima posizione. Vabbè. Ragazzi, devo dire, stiamo facendo un'ottima partita. Cioè, come partita ovviamente di tutorial è fantastica. Spero vi piaccia. Sven... Sì, infatti, Sven è qua sotto da 2 ore e ancora deve farsi il bastone del Re Nero. Ovviamente Sven se lo deve fare come se... Ho più GT io di lui che sono il jungler. Guardate che figo sto corriere. Ok, ci vendiamo... Oh, ehi, ci siamo bloccati. Ci vendiamo il Basilius o no? Ancora no, ancora no. Ci vendiamo una seconda... Un secondo TP, ci andiamo sopra e ci mettiamo adesso a... prendere l'una. Ah sì? Radiance. Mettiamoli qua visto che non ci sono ward. Ehi, ferma. Aia. Olè, no! Benissimo. Buttiamo questa torre a terra. Io non ho vita. Nessuno si fa il mechanism. Aumenta la velocità di movimento. Lo sappiamo. Grazie. Andiamo avanti. Che fanno qua? Si stanno... Oh! Ti prego, ti prego, ti prego, ti prego. Sì.
Benissimo, si continua a pushare. Qua lo stiamo macinando, quindi andiamo avanti. Perfetto. Boom. Wow. Basta, ragazzi. Vai, siamo nei guai grossi. Oh, no, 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 no. Perché sono venuto qua? Infatti, troppo a fondo. Tanto siamo fortunati anche. Oh, chi c'è qua? Oh, qua è. Andiamocene via dagli alberi. Andiamocene via. Ancora qua. Ci sta inseguendo. Oh, via. Allora, martello di Mithril, 1600. Ho comprato la ricetta perché stavo per morire, non volevo perdere i soldi. Allora, we need wards. Vorrei essere a 5000 di rank solo per le ward. Perché qua ogni volta cioè, non le mette nessuno, è impossibile. Vediamo un po', vai. Lo so, mi countera proprio alla grande. Benissimo. Fumo del raggiro? Ah, non l'ho visto. Vabbè. Poi Enigma è anche un problema per gli altri che sono sempre mentalmente occupati a pensare dove siamo e che facciamo. E hanno paura di essere presi tutti. Attenzione, c'è Luna. Qua ci sarà Timber. Timber. Wow. Andiamolo. Non ce la facciamo. Maledetto. Siamo morti. Rottura di scatole. Sì, sì. Questo ancora farma qui. Ancora 22 minuti che ha la sciabola echeggiante. È un nuovo oggetto questo. Permette agli attacchi da mischia di colpire 2 volte la successione. Il dopo attacco infligge 100% di rallentamento e velocità di movimento. Attenzione. Timber è un altro eroe che odio. Maledetto. Che fa male. È tank. Di tutto. Vai. Neghiamola. Negala, ti prego. No, niente. Ci sono pure morti. Dove va? No, ma dai. Sì, Spirit Breaker, ragazzi, 1 contro 5. Sta arrivando. Eccolo. Eccolo. 1 contro 5. Attenzione. 1 contro 5. E io... Oh no. Hai visto Spirit Breaker? Where TPs? Sì, sì. E c'è morto anche lui. Benissimo. Allora, vediamo se possiamo pushare un po' qui in mid. Bene. Così almeno teniamo sotto controllo la lane. Lo so, io ho il TP pronto. Ho il TP pronto, non ci vado da solo. Infatti ecco che loro deviano perché hanno paura che gli getti a terra tutto. Infatti, perfetto. Doppio danno. Prendo io per non farlo prendere ai nemici. Servirebbe a Sven, però. Qua che c'è?
Attenzione. Si intravede un teamfight, mamma mia. Bastone finito. Adesso ragazzi abbiamo completato la build. Teoricamente potremmo fare ancora altre cose, però le cose essenziali sono queste da fare su Enigma. Bastone e... Eccolo qua, ce lo mettiamo sulla barra spaziatrice. Allora, in 25 minuti abbiamo fatto il necessario. Voglio vedere Invoker che cosa ha. Ancora dopo 25 minuti non ha nulla. Sven neanche. Allora, Sven che ha la lama dell'ombra? Ah no, ha preso l'invisibilità. Sì ragazzi, è un po' disorganizzata come squadra. Infatti questi video sono esclusivamente farvi vedere la guida al personaggio. Poi ovviamente se esce una buona partita, ben venga. Wow, attenzione. Dai. Silenzio. Mannaggia. Ma dai, chi l'ha tirato su Invoker? Non mi dire. Basta. Ma dove stiamo entrando? Ok. Ultimate se ne va. Intanto noi farmiamo qua un po'. Sì ragazzi, più o meno questo è il gioco di Enigma. Tanto qua il globo del ristoro lo facciamo. Ci permette di fare nuovamente la ulti. Però sì, sì. uh, Oh! Mamma mia. C'è niente. Abbiamo esagerato un po', è vero. Abbiamo pushato troppo, però. Vabbè. Tanto la torre, che com'è finita qui? La stiamo finendo. Ah, stavamo quasi distruggendo. La Falce Device potrebbe essere una buona scelta. La faccio. Nix.
Guardate quanto danno che mi ha fatto. Una guida la vorrei fare pure su Nyx. È un altro personaggio assassino fantastico. Dagon 548. Ce l'ha a livello 2 penso. Poi il bruciamana, la vendetta e l'impalamento. Guardate un po'. Partita un po' strana perché muoiono sia loro che noi a turni. Mai che si riesce a fare un buon teamfight. Questo ormai lo vendiamo. Ci compriamo 2 pergamene. Io di solito ragazzi gioco quasi sempre support o jungler. Non mi trovo molto bene a fare il carry o l'offlaner. Non mi trovo mai bene a fare né il carry né il midler. Più che altro faccio questi ruoli. Ancora Spirit solo. Dov'è? Dovremmo riunirci per benino e fare un ottimo teamfight. Vai. Vai. Spirit che cos'ha? Di solito si faceva maschera della follia su Spirit Breaker. Non si fa più? Oh. Mannaggia. Dammi una mano, dammi una mano. Help me. Cora. Rompiscatole. Molto probabilmente penso che perderemo la partita perché Anti-Mage ha farmato davvero tanto. Quindi fumo del raggiro. Io non ho vita. Mana, niente. Partiamo all'arrembaggio. Sta rigenerando. Vedete un po' gli stivali della quiete come mi fanno recuperare 17 punti di vita. Chi vogliamo prendere? Nyx? Sven va per i fatti suoi. C'è bisogno neanche del mio stun. Beh, un fumo del raggiro per Nyx. Non direi che è sprecato, però. Pure mi mancano tanto le combo che facevamo un tempo quando giocavamo a Dota. Oh, chi c'è qua? Chi ha gli stivali? Ah, Invoker. Tipo Naga Siren, Tide Hunter, Warlock, Wombo Combo. C'è qua. Silencer, attenzione. Andiamocene via, ci servono attacchi rapidi e veloci. Via, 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 via. Perché Timber è difficilissimo da buttare giù. Quanto pingo? 82. Vediamo se riuscirò ad arrivare un giorno a 2 di ping. Ai, aiuto. Prepariamoci al buco nero. Oh. Avete visto? Dai. No! Maledetto. Ma com'è che il carry del nemico è sempre più forte? Com'è l'erba del vicino sempre più verde? Qua il carry nemico è sempre più forte. Guarda. L'ha fregato. Wow. Comunque, il buco nero che ho fatto prima veramente potevo fare meglio. Potevo prenderne 2, invece ho preso solo l'una. Che secondo me l'una è molto pericolosa, ma anche anti-mage ormai. Quindi all'inizio, ecco, vediamo qua che ha. Ha la furia della battaglia. Ecco, lo stile del manta già è pronto per macinarci tutti. Poi io ho tanto mana, quindi io sono proprio un ottimo bersaglio. Enigma Master Ultanti. È infatti quello che stavo pensando. Come?
Il problema di Anti-Mage è che ha quella ulti che ha a che fare con il mana e quindi appena ci becca tutti insieme ci distrugge. Ulti anche if solo. Va bene. Oh, ho sbagliato tasto. Dov'è Sven? Ancora non hai il bastone del Re Nero a 40 minuti? Noi la falce divise la stiamo finendo, ottima. Così davvero l'una non è più un problema, la rendiamo maiale, quello che è pecora. Maledizione, le ward. Maledizione. Quanto ci vuole. Comprare una ward salva un teamfight. La maggior parte delle morti si fanno perché non ci sono ward. Cioè io non riesco a capirlo. Cosa costa comprare 3 ward a partita? Ah, lo devo comprare io. Ma non ho neanche spazio. Sta facendo questo. Loro sono da Roshan. Vabbè. Come glielo devo fare capire? Oh, benissimo, basta. Oh, aiuto. Un maledetto che abbia. Scusate, era un'occasione troppo ghiotta. Non potevo. Radiant structures are fortified. Your top tower is under attack. Your top tower has fallen. Ma perché da solo? The enemy's middle tower has fallen. Buono. Veramente. Is under attack. Ah. Non mi dite che ho sbagliato, ho fatto il globo del ristoro. Ho fatto il globo del ristoro. No, volevo fare la falce divisa, non me ne sono accorto. Vabbè. Può essere utile comunque, però volevo fare la falce. Mannaggia. Infatti, mi sembrava strana sta falce. Vabbè. E io l'avevo selezionata però, avevo comprato anche questo, la pietra del vuoto. Boh, mannaggia. Tanto ti stanno facendo Roshan, andiamo. Mentre noi qua guardiamo gli inventari. Ecco. Bene. Una dannata ward. All death, yes. Ora finisco questo globo e finalmente compro un po' di ward e le metto ovunque. Intanto invoker, vediamo se riesce a finire la torre. Siamo sui 39 minuti. Vediamo se posso farmi qua. È che ho paura di Nyx, non abbiamo neanche una maledetta sentinella. Vediamo se posso fare.
Tengo pronto il blink. Oh. Ok. Allora, compriamo un po' di ward. Vieni qua. Questa la mettiamo così. Cioè, ma questo Sven non si fa il bastone a 40 minuti. È il primo oggetto e va fatto. Boh. Ah, si è fatta la luce. Ora compriamo sentinelle, quello che dovrebbe fare il support che non abbiamo, perché Lion sta facendo tutto tranne che il support. Purtroppo la... Oh. Andiamo. Dove sono? Bene. No. Dai Invoker. No. No, il mana. Vabbè. Li abbiamo uccisi tutti. E quello ci sta distruggendo. Arriva Sven. Boom. Mamma mia. Tanto ci siamo fatti 2000 d'oro. 1 e 2, 1 e 2. Morto corriere. Allora, facciamo un conto. Costa 375 più questo 160, 400, 500. Non ce la facciamo solo con il mana. Dobbiamo fare un'altra scelta. Oh, ecco anti-mage. C'ho il buco nero, eh. Prendilo. No, l'ha mancato, non ci credo. Si uccide anti-mage. Dai. Oh, mamma mia. Oh, mamma mia. Dov'è? Dov'è? Ah. Dai Sven, dobbiamo concentrarci solo su di te, dai. Dai. Benissimo. Oh no, pushiamo sotto che abbiamo i creep. Però vedete, gli stivali della quiete adesso ci danno 33 rigenerazione al secondo, grazie anche al mechanism. Guardate un po', è come se fossimo quasi in base. Guardate un po'. Morto anti-mage. Il perno della squadra. E adesso lo sballo. Oh, Sven. Ma non si è fatto il bastone. Cioè la cosa più importante. Perché se non riesci a fare danno un carry di quelli che viene stunnato, è finito. Però arriveranno qua tutti. Mamma, mettiamo una sentinella. Mamma mia. Qua ci ammazzano. Oh, ma che è rinato? No, non me ne ero neanche accorto. E che ha fatto? Ha pagato. Ah, è rientrato, non l'avevo neanche visto. Peccato. Sono morto come uno stupido, non me ne ero accorto che aveva pagato. Vediamo un po'. Allora, abbiamo 1890, abbiamo un bel po' di soldi veramente. Stivali del protettore. Ah. Ma io veramente oggetti non me ne farei più. Potrei farmi... cosa? Lo scettro di Aghanim. Ma a me non piace tanto. Ma forse la falce di Vise, sì. Facciamola finalmente. Mi terrei anche i soldi un po' per il buyback. 1300. Vediamo, dai. Però ragazzi, davvero...
la partita con Enigma è stata giocata veramente bene. Quindi potete prendere spunto per quanto riguarda la build, anche per il gameplay iniziale in giungla. Il problema è questa. Avete visto anche la nostra squadra. Sempre c'è qualcuno che fa magari un errorino di troppo. Si sommano e viene fuori sempre la solita sconfitta. Ecco che parte Spirit Breaker. Vediamo quello che vuol fare l'orchidea per silenziarlo. Parte lo stesso. Dove è finito? Eccolo qua, arriva Lion, lo silenzia, continua. Vediamo, la ulti non ce l'ha più, ma scappera. No, ma peccato. Attiva il bastone e va via. Perdiamo tutte le ultimate. Arriva Invoker forse col tornado. Riesce a prenderlo, invece no. Sto arrivando anch'io, il buco nero pronto. Dai che arrivo, dai che arrivo. Dai che arrivo, dove sono io? Ah dai, è una brutta posizione questa, non ci credo. Ah, ok. Partita stranissima. Sì, sì. Allora, disorganizzazione pura. Vediamo che ora si è fatta. Ah. Mezzogiorno 40. Vai. Ragazzi, comunque so che ovviamente Dota non piace quasi a nessuno sul canale, perché il canale ovviamente dopo tanti anni ha attirato tantissimi iscritti che ovviamente seguivano tantissime cose diverse, da Shogun a Rom a The Sims. Quindi Dota è davvero diciamo un gioco che seguono pochissime persone, diciamo l'1% di tutti gli iscritti. Però per il momento c'è anche l'International, a me piace tanto giocarlo. C'è qualcuno dietro, l'avevo visto, l'avevo visto. Niente. Maledetto Nyx, maledetto. Sì, ho sbagliato a stare là. Mannaggia, dovevo stare col gruppo. Ma che sta facendo? Stavo guardando più che altro Lion. Dove sta andando? Che vuole fare? Che vuole fare? Che ha fatto? E che volevi prendere? Questa la mandiamo a Dota Cinema. Fuck, non c'è. Questa la mandiamo a Dota Cinema. Storde. Che voleva trovare la gemma. Mamma mia. Non ci credo. Allora, ragazzi, scommetto veramente che perderemo questa partita, perché non ce n'è, dai, loro sono molto più organizzati di noi. Anche se abbiamo giocato veramente una buona partita, non credo proprio di riuscire a vincerla. Dovrei fare un buco nero e prenderli tutti e 5 insieme, ma neanche sicuro. Tutti qua, non vedete che stanno arrivando tutti in mid? Chi c'è qui? Attenzione. Solitamente quando si gioca Pudge, qua la ward va messa obbligatoriamente. Qua ci sarà Nyx che gira. Qua c'è Nyx che gira. Oh, Elo ovviamente se la prende con me. Stunnalo. Maledetto, maledetto. Non mi dovevo fare prendere, mannaggia. Mazzala. Ok. Dov'è Anti-Mage, il furbo? Qua dietro, che sta facendo? Buono. Se c'ero anch'io avevamo vinto il teamfight. Voker. Si è fatto tutto Vex, vero? Minzica, tutto si è fatto. Dai, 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 dai. Non concentravi su questo, su Anti-Mage.
No. Vai, il mana. Invisibile. Ce l'hai? Morto. Dovevo esserci io. Mi sono fatto fregare qua per mettere questa ward. Mannaggia. Quest'ora avevamo vinto il teamfight. Negala, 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 negala. Parte Spirit a tutta forza. Con tutta la forza che ha, con tutte le energie che gli rimangono. Ma no, non ce la farà. Ancora, imperterrito. Lo vuole uccidere. Niente. È andato, dov'è? Ancora Spirit. Ultimate darà un colpettino e se ne andrà. Eccolo. Tac, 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 tac. Bastone del Re Nero, niente. E la torre fa il suo sporco gioco. Abbiamo perso. Purtroppo, perché io veramente ho sbagliato. Mi sono messo qua. Devo stare un po' più indietro e attivare il bastone, attivare il buco nero. Dai. Dai, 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 dai. Allora, vediamo un po'. Io ho nuovamente il globo del ristoro, che non vorrei sprecare adesso. Ecco, potete vedere, non abbiamo una dannata ward in tutta questo tratto di mappa. Non abbiamo visione. Quindi se pure stesso andiamo qua da soli ci uccidono. Questo è il motivo perché perdiamo i teamfight. Che abbiamo una buona combo, abbiamo un buon farm, diciamo. Però non riusciamo a farcela. No, 20. Sì, se vinciamo quel team. Oh, è partito. Senza visione, senza nulla partiamo. Ora magari ci sono 100.000 persone e lo uccidono. E sei solo, è ovvio. Dove sono io? Ti prego, Sven, fai il tuo dovere. Ho fatto tutto io, dai. Maledetto anti-mage. Tanto la base sta cadendo a pezzi. Sì, vabbè. Dai, pushiamo tutti insieme. No. Pushiamo e basta. Questo back. Back. Io pusho e me ne frego. Non possiamo stare sempre fermi qua. Abbiamo Sven e con 2 colpi butta a terra tutto, dai. Dai, dai, spaccala sta baracca, maledetto. Si concentra sui creep, proprio, zero. Spacca, spacca. Oh, abbiamo fatto un po' di danno. Sì, sì, lo so. Andiamo, andiamo. Dovremmo pushare. Molta forza. Ehi là. Aio. Mannaggia, non ce l'ho fatta.
E vabbè. Sì, noi potevamo tornare là, però la partita ormai è decisa. Adesso. Wow, guardate del bel teamfight che ne è uscito fuori. Cioè, in realtà potevamo vincere, però il problema è che purtroppo durante tutta la partita troppi errori. Dai, qualcuno. Ma io rientro. Il fatto è che Sven potrebbe gettare a terra tutto in pochi secondi. Qua in due se difendiamo ce la facciamo. Però ok. Vediamo se ragazzi, se Sven riesce a finire. Potete vedere lì, almeno distruggendo le baracche mid definitivamente come avevamo iniziato. Forse. L'ha distrutta? Ancora no, ma dai. Hanno ucciso Sven. Ah già, lui. Sì ragazzi, però dai, non è che è stato proprio uno Sven perfetto, eh. Il bastone RNR è arrivato dopo 45 minuti. Meno male che lo riconosci. Comunque, lasciando perdere tutto, è venuta fuori lo stesso una bella partita. Equilibrata, diciamo. Guardatelo. Ancora farma questo. E vabbè ragazzi, finisce qui. Andiamo. E vabbè. Ci becchiamo ragazzi alla prossima avventura. Spero che questo video vi sia piaciuto. Fatemi sapere ovviamente la vostra opinione. Ci becchiamo al prossimo video ragazzi. Ciao a tutti. Abbiamo perso, però abbiamo giocato bene.